Il concorso del carnevale Probabilmente è una miccia Probabilmente Ceremonia Ah una miccia lì che arriva Sì Ah bello Mira Cosa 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 Ah Cosa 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 no Grazie! Senti che si sente da qualche altro. Grazie! Grazie! Sì, che calor che viene, Daniele! Ora si che stiamo andando! Ora si voleva proprio! Si voleva anche il calore! Oh che ricco! Sì, è vero! Poi che è vero! Poi che è vero! Grazie!